Un anno e 16 giorni. Tanto è così poco il tempo che separa la tua nascita dalla mia. Così spesso che ci scambiavano per gemelle. Una vita vissuta tenendoci per mano, come mi aveva sempre chiesto mamma. Quella stessa mano che hai potuto stringere negli attimi della morte, dopo avermi attesa per poter compiere, seguendo la raccomandazione della mamma, l'ultimo grande passo. Non so se più il dolore o la tenerezza a struggermi nel ricordare l'immagine delle due sorelle che tenendosi per mano si salutano sui limitari della vita. Dicono che i lutti si debbano elaborare per poterne superare o comunque accettare il dolore lacerante ed io, ad oltre 7 anni dalla tua morte, mi decido ad approfondire e indagare quello che so già mi porterà più lacrime che consolazione. Mi domando se approveresti ciò che sto facendo. Andare a rimuginare tutto questo solo per ricavarmi dolore. Mi accorgo che di te mi sono rimasti quasi soltanto i ricordi più terribili e devo fare un grande sforzo per ricordare altro. Ma questo sforzo merita di essere affrontato, perché non posso certo ignorare i momenti belli del nostro viaggio lungo la vita. Ricordo l'estate prima della nascita di Bruno, quando mamma ci mandò a Roma, nell'ora che volge le siena navigante e tenerisce il cuore. Al tramonto scattava la nostalgia, che culminava con la sigla di Carosello, e ci faceva pensare a casa nostra e alle nostre sorelline. Allora ci facevamo dei gran pianti, stringendoci e abbracciandoci come fanelle. Anna Maria, per distrarci, dato che abitavamo all'ultimo piano di una casa in centro, ci portava sui tetti a vedere Roma dall'alto, illuminata dall'ultimo sole. Tutto diventava rosa e oro, e il bonettino ci scompigliava i capelli e asciugava le tracce delle recenti lacrime. Il giorno successivo tutto era dimenticato, e scorrazzavamo per Roma in 500 a comprare i classici souvenir che ci facevano strabiliare. Il Colosseo che cambiava colore con il cambiare del tempo. Com'era possibile una magia simile? La sfera di vetro con dentro un'improbabile Roma sotto la neve, che peraltro si ruppe nel viaggio di ritorno dentro la mia valigia con immaginabili conseguenze. Allora mamma spiegava a parole che meraviglia fosse, anche se ne rimanevano dei miseri cocci, e come solo ribaltandole improvvisamente, incredibilmente, si vedeva scendere la neve. Neve vera. Eravamo semplici e ingenue, e tutto ci destava meraviglia. L'ultimo viaggio di piacere che ricordo di aver fatto con te è stato a Tremosine, quando ormai eri malata. La mattina dopo il nostro arrivo andavamo sulla terrazza dell'Orrido, una specie di trampolino di vetro, trappolato da una ghiera che si protendeva nel vuoto, sopra il lago di Garda. Eravamo sospese nell'aria, stavamo come volando, e quella sensazione ci fece sentire leggere, un tutt'uno con l'aria che ci stava sopra e l'acqua sotto.
In quel momento desiderai che la luce del Corpus Domini ci consentissero di fare un giro insieme, di liberarci nel vento, perché tu potessi affievolire il peso di un corpo che eri costretto a trascinare con sempre maggior fatica e che teneva agganciato il tuo spirito libero, ancorandolo alla forza bruta e inerte di un bastone.
vino brillante, Emanuele, la nostra figlia, cambia il nido del pacarillo, cambia il sentire una mano, cambia il lungo il camminante, un che sporca o se va, che si come tutto cambia, che io cambio in questa strada. Del colore e ti incoraggiavano a riprendere a pitturare con la mano sinistra.
vennero fuori delle cose strabilianti. Ogni pennellata esprimeva la tua voglia di vivere ed era messa in un punto preciso, proprio lì e non altrove, con l'intenzione attraverso l'esplosione di colore di dar vita a paesaggi incantati, fontani marini, morbide colline, dune che si inseguono illuminate da sole abbaglianti, guizzi di delfini in un mare in movimento, scogliere azzurre, cieli di cristallo, fino all'ultimo dipinto, dove invece, anticipando i colori della morte, vesti fondo completamente al tuo del nero. Il rosso del giorno prima divenne bordeaux, il giallo un marrone scuro, l'azzurro un cupo blu notte. Poi basta, niente più. Thank you.